ecco il furbino di turno bravo insomma tanto furbo mi pare gli ha messo anche la freccia non devo andare su di marciapiede ma nemmo appestato e sarebbe senso unico poi oh uno fa come gli pare per carità però sarebbe senso unico ah c'è il vigile vai allora tu senti eccolo che è il John Travolta il cioperista questo è uno Iron Maid in Black Sabbath appara vedi c'ha i gel ma il vigile mi è sempre un po' addormentato è lì che sta controllando il traffico ma senza fare nulla lo guarda lo guarda e basta con la forza di pensiero fermi si si tendo e sei e ti sento male perché sono con l'alambretta ecco il vigile ha il telefono e senza casco occhio perché senti polizia bello anche il mocassino da motocicletta adesso noi sulla montalezza in due anno allora andiamo a vedere questo paesino stamani c'è il mercato e sono ciampato male vai c'è il cassino lo sapevo io ora c'è il mercato stamani o però non c'è una buca eh meglio che le nostre di strade ci vuoi poco buche non ce n'è oi oi guarda questi che fanno in mezzo alla strada o da dove sono risbocati questi fate con calma bussia che in mezzo alla strada ecco un altro vai ho con questo convinto e poi è arrivato e tu sei contro mano ma che ce l'hai il patentino per mandare con questo assicurazione il bollo gliel'ha fatto no ciao o guarda il frutta l'uva c'era codice della strada conta parecchio in india oi oi si mamma sto arrivando butta la pasta ciao quel motorino con tutta tranquillità va bene questo quasi quasi c'è anche da ridire qualche cosa riparti il video normale e si comincia meno male non c'è ciclisti a rompere ecco appena detto allora una cosa o so io che vuol contro mano o bussia che vuol perché non c'è il verso eh ascolta andiamo passa forza passa tu lo fai da fuori o non ti ci passi ma vada che sto perdendo tempo e sono a lavorare via ti devi oh sta carmino eh scendo di bicicletta io eh ragazzi ma in india oh che gli è qui è sempre un giochino della playstation per scansare gli ostacoli vada questo buo bravo eh atletico però che piega eh poi dice a firenze c'è casino eh e